Per quanto mi riguarda avrei voluto nascere sulla Luna o in qualsiasi altro pianeta Altrove infatti non sarebbe andata peggio di come è andata qui Esiste un ministero nascosto per la difesa della natura dagli esseri umani Un genio materno di illimitata potenza Alla cui cura gelosa e perpetua è affidato il sonno in cui dormono quelle popolazioni Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi?